Noi vogliamo che le opere che stiamo facendo siano opere strutturali, siano opere che consentano alla città di tornare a essere quello che era molti anni fa, una città che può veramente essere di esempio. Le immagini e i primi tweet sono stati postati in mattinata durante l'atteso incontro a Parigi fra il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro e la direttrice generale dell'UNESCO Irina Bokova, al tavolo con gli staff di Ca' Farsetti e dell'Organizzazione delle Nazioni Unite per la Scienza, la Cultura e l'Educazione. Una discussione franca e fruttuosa, twitta Irina Bokova, dimostrando apertura e disponibilità al dialogo di UNESCO, che dovrà decidere se inserire Venezia nella lista dei siti patrimonio dell'umanità considerati a rischio. È il senso di responsabilità che ci fa andare avanti, ha detto Brugnaro. Piano di interventi, piano anticorruzione, riorganizzazione del Comune di Venezia, gli asset dell'azione dell'amministrazione Brugnaro, impegnata anche sul fronte della gestione dei pesanti flussi turistici e del problema del traffico acqueo. Il passaggio delle navi, io sono d'accordo da più di 8 anni, scritto e ripetuto in tutte le salse. Il tema è, dobbiamo invece mantenere la marittima, perché sulla marittima sono stati fatti ingenti investimenti e ci sono più di 5.000 posti di lavoro. Ad aprire la mattinata di lavoro parigino la consegna del Leone d'Oro di Venezia alla direttrice UNESCO, cui è seguito un breve colloquio di presentazione. Ora gli uffici si prenderanno qualche giorno di tempo per prendere le proprie decisioni, dopodiché sarà stilato un documento che dirà se il dossier su Venezia è sufficiente a calmierare le criticità sottolineate da UNESCO nell'ultimatum dell'anno scorso. Unico interlocutore sul documento finale sarà il governo italiano.